Mamma mia! Mamma mia! Mamma mia! Uh, tutto a posto? Sto cascati di sorti. Ci stai, gra? Si, si mi fa male le gambe. Ma Danilo non è andato? Danilo! Aspetta, aspetta! Andiamo! Andiamo! Danilo! Danilo! Aspetta! Danilo! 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 Guardate, è domani. Guardate, è domani. Guardate, è domani. Guardate, è domani.